Amici telespettatori, buonasera a tutti. Mi trovo a Trapani, la famosa città della nostra cara Maria di Trapani, per intervistare un cuore solitario. Un ragazzo che mi ha telefonato diverso tempo fa, voleva essere registrato e purtroppo per problemi, come dire, di tempo e soprattutto problemi che voi sapete, allora io l'ho fatto aspettare tantissimo tempo. E oggi mi sono deciso a venirlo a trovare per fargli questa bella intervista. Venite con me. Ed eccoci qua. Ciao Nicola. Ciao Alberto. Allora Nicola, come stai? Io abbastanza bene. Intanto mi devi scusare se ti ho fatto aspettare tutto questo tempo. Grazie di venuto, che è più di 6 mesi che ti chiamavo. Ci speravo veramente che tu venissi e grazie al tuo programma posso trovare l'anima gemella, la persona che mi fa battere il cuore. Esatto, come vedi mai dire mai. Ti ho detto io un giorno vengo, qualche giorno vengo e finalmente ho confidato le mani del Signore e il Signore mi ha trasmesso attraverso Facebook che tu venivi. Tu lo sai che io sono tipo credente cristiano. Sì. Va bene Nicola, tu hai 33 anni, giusto? Sei originario di Trapani. Trapani. Quanto tempo è che sei single? Sono single di un anno quasi. Da un anno. Mi sono separato, non sto da parecchio tempo. Purtroppo in caso della vita è successo e di quando è stato con me non facevamo magari niente, il destino ha voluto così, ma spero che il Signore mi capiti una persona che mi voglia bene e che mi rispetti e posso formare di nuovo una famiglia. Certo. Vabbè, a che genere di donna noi siamo interessati? Ma l'età è tra i 25 ai 35, 36. Quindi dai 25 ai 35. 33 anni, questo sì. Se bionda amore è importante sia una persona seria, che ha intenzione seria di formarsi una famiglia e che ti voglia bene. Ti voglia bene. Tu lavori? Io lavoro come oratore, per ora attualmente faccio noli dei fatti miei, aspetto risposte di dire, poi sono un tipo tutto fare, mi dedico a tutte le cose. Ringrazio a Dio, ho lavorato sempre da piccolino. Abiti da solo? Sì, in questo momento ho lasciato da casa, sono da mia sorella, quindi sono da solo. Sì. Va bene Nicola, parlaci un po' di te, dai modo a queste donne che ci stanno guardando di conoscerti meglio. Io sono un tipo spontaneo, serio, sono di chiesa, sono un cristiano di fede evangelica, sono un tipo che mi piace divertire, andare a mare, divertire con gli amici, mi piace stare insieme in compagnia. Mi piacciono tutte le amicizie serie che hanno intenzioni serie e questo. Hai figli? No, figli non ne ho. Quindi sei separato senza figli? Senza figli. La macchina ce l'hai? La macchina ce l'ho. Va bene, io ti volevo parlare di una cosa. Tu ultimamente lo sai che è successo su Facebook un manicomio per via insomma di Maria di Trapani, discussioni, dove mi hanno accusato moltissimi che io mi approfitto della gente. Tu hai già molto tempo che mi conosci perché tu circa 4 anni fa sei venuto a fare qualche intervista da me e hai trovato l'anima gemella. Puoi dire, puoi fare questa testimonianza se io sono un tipo che mi approfitto dei cuori solitari magari? No, questo no, anzi ringrazio il tuo programma che ci ha fatto conoscere nuove persone e spero questa volta posso conoscere l'anima gemella, la persona che mi fa battere il cuore veramente. Ringrazio il tuo programma che esiste e tuttora va avanti per trovare le persone che hanno veramente bisogno dell'anima gemella. Alberto Libo è qua, è una persona seria e ringraziando a Dio si presta per tutti noi, facci trovare la compagna della propria vita. Ieri quando mi ha dato un messaggio mi sono relegato il cuore perché ritorni a fare la sua vecchia vita. Io comunque te l'ho detto, non sono venuto per via di questi problemi che ho avuto e quindi ho tralasciato. È stata una sorpresa pure anche, Alberto, siamo amici da tanto tempo, vedere anche un amico, uno di famiglia ormai. Ho tralasciato i cuori solitari per via di questi problemi, ma fortunatamente mi sono rimesso pure io e quindi ho deciso di continuare e andare avanti. Vabbè, ritorniamo a parlare di quest'anima gemella, di questa ragazza. Noi abbiamo detto tu sei interessato ad una ragazza che parta dai 25 e arrivi massimo ai 36. 36, sì. Questa ragazza dovrebbe essere di Trapani oppure va bene anche da qualche altra parte? Se Trapani o Paceco o Massala non ha importanza, l'importante è intenzione seria. Sì. Poi deve essere, mi deve piacere, sì. Magra, robustina, non è importante. Deve essere un tipo spontanea che ha intenzione seria. Esatto. E questo. Va bene. Un'altra cosa Nicola, come ti possono contattare queste ragazze? Attraverso Facebook, Nicola con la K, Burgarella, oppure il numero di telefono che sicuramente sovraimpressione. Esatto. Col numero di telefono tuo che stiamo dando in sovraimpressione. Va bene Nicola.
Progetti per il futuro, che progetti ha? Oppure WhatsApp. Oppure WhatsApp. Progetti per il Per futuro. il futuro è sistemarsi, se trovo la persona giusta, riprendere casa, cominciare il vecchio ritmo di lavoro e crearsi, costruire di nuovo una famiglia, i valori di una famiglia, avere dei figli è importantissimo. Forse il Signore ha voluto che non me le dasse perché non è stata la persona veramente giusta. E cosa ha fatto per me? Che solo il Signore lo sa, non ci faceva mancare mai nulla. Lei purtroppo sono scese alcune cose che non me l'aspettavo della vita, e lei la sua strada e io la mia. Certo. Hai avuto praticamente una delusione Una forte. delusione dopo che non me l'aspettavo. Dopo io avevo arredato tutta la casa. Dopo aver arredato tutta la casa ho dovuto rivendere tutto. Mi sono trovato in una situazione tragica. Ringraziando Dio ho trovato queste l'ha comprate, tutti questi mobili che avevo comprato. Ma ora confido in Dio che per ogni cosa, tutto è possibile perché crede. Certo. Va bene Nicola, mi dispiace per quello che ti è accaduto, comunque se sei qui vuol dire che hai avuto la forza di continuare. Vado avanti e continuo la mia vita e spero il Signore è la persona giusta che mi fa battere il cuore e stiamo assieme per tutta la vita. Nicola, tu sei credente e praticante, vero? Io frequento una comunità cristiana evangelica, Sempre a Trapani. sempre a Trapani, via Livo Bassi, numero 180. Siamo un gruppo di credenti che lodiamo il Signore. Ascolta un'altra cosa, questa ragazza che noi stiamo cercando dovrebbe frequentare anche lei qualche chiesa o non ha importanza? Non ha importanza. Anche se lei non è credente non fa niente, giusto? Perché nella fede non si può comandare. La Esatto. fede è un dono di Dio, la Bibbia dice. Certo. Quindi se lei ci piace e continua a portare, è bene a Dio, comincia a conoscere l'Evangelo, la Bibbia, tutte. Certo. Se non va non è obbligata, non si deve sentire obbligato perché io vado, perché la salvezza è personale della Bibbia. Non posso Va bene. obbligare, chi viene e chi non viene. Certo. Vabbè, amiche telespettatrici, donne che ci state guardando, parlo con le ragazze che partono dai 33 e arrivano massimo ai 36 anni. Nicola è qui, ha 33 anni, è un bravo ragazzo, ha avuto una delusione sentimentale, però fortunatamente si è ripreso e sta cercando di andare avanti nella vita. Per tutte quelle di voi che lo volessero conoscere personalmente non possono fare altro che o contattarlo al suo numero telefonico che state vedendo in sovraimpressione oppure contattarlo al suo profilo Facebook che è Nicola con la K, Burgarella con la R. perfetto. Per la rubrica dei cuori solitari Alberto vi saluta e vi saluta pure Nicola. ciao ciao. Dio vi benedica.